3, in calcio basso, andiamo 8, 7, 6, 5, 4, 3, da capo tutto, andiamo inverso scavolta marcia avanti, giro passo giro schiose destra marcia destro giro marcia piccolo schiose, schiose zumba, zumba, zumba giro jazz zumba, zumba, zumba zumba, zumba calcio, giro jazz sinistra marcia chasse marcia di fronte tocca, cavallo kick, calcio basso 8, 7, 7 grazie